Il testo di testo di testa Il testo di testa Il testo di testa stacca, sinistra 2, per sinistra 6, diventa subito stop, 2 su ponte tieni, 30, sinistra 6, doppia, 50, blu sinistra, 3 corda stai, 50, rail sfiora a destra, 4 diventa 3 più fine ponte corda apre, 4 diventa 3 più fine ponte corda apre poi, 200 destri, anticipa metà rail, sinistra 3 più, in sinistra meno, subito destra 2, gira sul ponte, in destra stai, subito stradina, sinistra 2, lascia, spiazzo sinistra 3 corda, subito destra 4, anticipa finirei sinistra 3, e destra piena, e sinistra piena stai, albero destra 5, lunga tieni, subito attenzione, stop, Rossino, sinistra 4 apre, via che poi apre questa, 50, finirei sinistra 4 sfiora, destra 5 meno no, e sinistra piena e destra 6, alberi sinistra 4 sfiora scorri, 50 sinistri, sinistra meno stai, subito stop, destra 2, in sfiora sinistra 6, diventa subito attenzione, 2, gira stai, e destra 2, per aspetta sinistra 3, albero giù, chiude, diventa sinistra meno, subito destra 2, corda, e sinistra 4, aspetta, chiude 3, cartello, sporca uscita, e destra 4, corta, subito sinistra 2, più stai, rail, destra 2, gira sul ponte, 50, albero sinistra 4, corta sfiora, no, subito attenzione, stagga destra 3, più corda, lascia, 30, anticipa albero destra 5, subito sinistra 3, tieni, in destra 2, gira, 100, uguale, albero sinistra 4, corda, cartello apre, e destra piena, subito anticipa a spiazzo, sinistra 3, per sinistra 5, lunga corda, subito stop, destra 4, gira, chiude poca fine, no, 50, sinistra piena, sfiora, 100, albero sinistra 6, tossata non si vede, subito attenzione, spiazzo, stacca giallo, anticipa a sinistra 3, e sfiora a destra 4, lascia, stradina, sfiora a destra 5, 20, sfiora a destra 5, lascia, 50, albero destra 4, rottieni, no, sporca, subito cartello sinistra 3, corta, e stai, destra 5, meno no, subito sinistra 3, diventa 4, alberi sfiora, via, in cartello destra 4, sfiora, e sinistra sfiora, e destra 4, apre, aggancia sporca, e destra piena, sporca, esterna, in destra, attenzione, stop, sinistra 4, meno, apre, aggancia sporca, 100, cartello sinistra 6, corta, attenzione, cartello destra 4, lunga, gira, diventa rosso meno, no, subito tornante sinistro, stai, via, eh, 20, destra 4, lunga, corda, 20, sinistra 4, lunga, tieni, subito attenzione, destra 3, in sinistra 4, più, diventa l'aspetta stradina 3, gira, subito destra 3, gira, subito destra 3, meno, corta, apre, 50, via, via, su, piri destra 3, apre, per destra 5, lunga, doppia, stai, subito sinistra 4, diventa subito 2, aggancia, controlla, 50, stai sinistro, aspetta stradina destra, 2, chiuda rotto, sporca, 2, chiuda rotto, sporca, e sinistra piena, e destra 5, meno, stai, subito attenzione, stop, sinistra 3, attenzione, 55 5 6 7 8 8 9 9 9 10 10